Allora come possiamo dire? Allora parto io per primo. Allora io Andrea l'ho visto giocare a calcio quando giocava nel Moglia. Ho sempre detto che era un giocatore formidabile. Poi è andato al Dosolo. Adesso l'abbiamo trovato nel Galva. Adesso dopo anni l'abbiamo ritrovato al Galva l'abbiamo accolto in una famiglia e lui subito si è fatto sentire pronto. Io che ho vinto il miglior giovane, io ero più giovane di lui. Ho vinto il miglior giovane anche se c'era gente più giovane di lui. Io. Gran giocatore, top player e gran persona. E la Jessica? La Jessica non ti conosciamo. Jessica. Andrea ha chiamati i suoi compagni di squadra di calcetto. Io sono Renzo, lui è Luca, lui è Nicola. Jessica mi dispiace ma io Andrea l'ho conosciuto quest'anno. E' da bellissimo. Tanta roba. Siamo già fratelli, siamo già fratelli. Sì, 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 sì. È per il Galva e il Vip. Sì, urrà. Va bene, grazie. Però Andrea. Grande, grande persona. Jessica, gran scelta Andrea, veramente. Avete anche una bella casa. Complimenti. No, è una bella figlia si dice, mia è una bella cà. E anche una bellissima figlia. Salve, siamo Gianluca, Alessandro e Alessandro. Siamo nella casa del grande fratello da otto mesi. Pensavo che ci fosse una stanza proprio confessionale dentro la villa, invece abbiamo capito che è una sborata. Eravamo venuti qua per bere dell'acqua ma non ce n'è. Complimenti a tutti per l'organizzazione. Abbiamo trovato la spina della birra che è una cosa molto importante. Assolutamente sì, l'abbiamo messa in macchina per il ritorno. Adesso c'è un po' caldo e io esco. È stato molto bello. Sa che ho una macchia sulla camicia che sembra una pelata. Allora Jessica, Andrea, tanti auguri. È stato un piacere essere al vostro matrimonio. Speriamo che possa continuare in questa maniera. Speriamo che la macchia di Sacchi si ingrandisca. Aiaia, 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 aiaia. E soprattutto bacio la pelata di Albu. Ciao. Grazie e... Ciao di tutto. Grazie di tutto. Ciao. Viva gli sposi! Aleee! Tanti auguri! Sì! Ok. Ciao ragazzi. Ciao. È bellissimo matrimonio. Siamo stati contenti di aver partecipato a questo giorno speciale. e vi auguriamo una vita felice, tanta gioia, tanta salute. Ciao! Ciao! Un bacione! Allora! Va bene. Andrea e Jessica. Grazie per questa splendida giornata. Grazie veramente. La prossima volta non lo invitate lui. Non invitate lui. Invitate chi volete. A voi ragazzi! Cin! Ciao ragazzi! Spegni, spegni! Cosa diciamo? E congratulazioni? Congratulazioni e buon matrimonio... No, non si dice buon matrimonio. No, si dice buon matrimonio. No, si dice buon matrimonio. Buona fortuna. Congratulazioni dalla bega. Te vota dalla bega. Dalla bega. Ragazzi, auguri! Aguri! Siete bellissimi! Aguri! Ragazzi, congratulazioni! Aguri! Andre, Andre, congratulazioni! Felicitazioni. Continua così, facci vincere il campionato e basta. Tagli auguri ancora. E forza, Barça sempre. Sempre. Ciao. E Andre? Ciao, Andre! Ciao, Jessica! Bellissima giornata. Grazie alla giornata. Grazie alla giornata. Direi che stiamo bevendo. Esatto. E ci stiamo anche divertendo. Passate dei bellissimi anni insieme. Mi raccomando, eh. Mi raccomando, Andre, sempre un po' composto. Riccomando, non scopporti mai. E mevi del Rum. E monta il Camp Nou dei Lego. Sì, sì, ma te lo regalo, secondo me. Continua a sognare. Un bacio, Andrea. Andrea, sei stato un grande, bel matrimonio. Non so il tempo che andavami a matrimoni, però, ti dirò. Però, sono dovuto andarlo prendere all'ospedale da Reggiolo, quindi tutto è molto emozionante. Pronto soccorso. Al pari ammendicanti. Matrimonio, una cosa bellissima. Grazie. Voto. Voto otto e mezzo. Aspetta, aspetta. E il prossimo anno? Sei dei nostri, in tutto e per tutto. Ciao. Auguri. Niente, Loda, noi siamo in tre. Ti vogliamo dire, anche voi, anche te e Jessica. È stato bellissimo. Grazie per tutto. Grazie per la buona giornata. Grazie mille. Siete fantastici. Che dire, grande è vero e mia da scherzo. Io non sento nulla, però quello che vedrete a casa. Oddio, oddio malissimo. Grazie mille. Ciao, ciao. Grazie. Salve. Volevamo farvi tanti auguri per la vostra vita insieme. Grazie della giornata. È davvero tutto fantastico dall'inizio alla fine. Sì, tutto molto buono. Tutto a posto. Jessica ha cantato molto bene, devo dire. Jessica, davvero, oltre a tuffarti dal pedalò, sei bravissima a cantare. Sei una roba. È una carriera da cantante, sai. Sì, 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 sì. Come si chiudono i video? Spegnendo il tasto. Ah, spegni. È stato un piacere, ragazzi. Sì, alla prossima. Ciao. Alla prossima magari no. Sì, però guardate pesce prima. Ciao. Ciao Loda. Volevamo solo dirti una cosa. Che ci abbiamo piegato un po' a divar la telecamera intanto. Seconda roba tra te. Tra te e la Jessica. Tra te e la Jessica, chi si piastrava di più i capelli. Figa come sei zarro. Ma come te, Loda. Figa ma come sei zarro. Wow. Che calabrese. Jessica, abbiamo le prove. Abbiamo le prove. Oh ragazzi, bocca al lupo per la vostra avventura. Complimenti, auguroni. Auguri e grazie di tutto. Un bacione. Ciao ragazzi. Ciao ciao. Ciao. Ciao amici. Noi prendiamo la vostra e vi facciamo tantissimi auguri. Alla prossima. Alla prossima. Ciao Loda. benvenuti a voi venite al nostro matrimonio beviamo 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 per voi ciao sposi adesso ciao sposi anche Lorenzo ciao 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 auguri auguri ciao auguri da mia e da mio cugino e allora credo che fosse tutto sbottato in realtà siamo dimenticati siamo dimenticati ragazzi siamo arrivati in ricordo come sempre per colpa di maioli però grazie tanti auguri ragazzi congratulazioni e ci siamo diventati un sacco grazie e viva gli scogli già è forte a pazienza forte a pazienza io ti capisco un bacio ragazzi grazie ciao congratulazioni ciao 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 ciao